I CASEID Quando si cucinevano di calare id, un maestro c'eva per terra e addoncati cantavano la cera. Tanno erano utili i CASEID. La CASEID non nasceva da sola, ma con un genio di un paratore specializzato. Eppure non si lasseva abbandonato, e riparavano l'imperio e il sole. Sotto a narve di frascida, arruccati in dei morgi, a disposizione dei sorgi, stanno in base una CASEID. A dove stavano da CASEID, ma stanno scritti chiangono. Sotto dormono i caperroni e sopra i abbandonati i cozzaridi. N'altra casa id, l'anta spuggiate. Giandoloate utite, most'è un scheletro scritte. N'altra gioiella arruanate. una abbandonazione, ma non è poverida. Però, mica sempre ha portato di tutto. A conto a me, i tempi tanti erano brutti. stavano sempre a farciquare id. Da una abbandonata all'alta, da una abbandonata, da una abbandonata, da una abbandonata, il progresso è già sempre stato. Ma però, di tutto nemmeno scordate. Stavano a farciangere pure i CASEID. Grazie. Grazie.